sta arrivando più in fretta di quanto pensassi, la vecchiaia. Con pacatezza e diversa lucidità vorrei chiedere scusa per tutto, per gli errori commessi e per quella stupidità che non ho mai perdonato. Sono stato troppo inesorabile con me, cattivo insegnante della mia sempre sulla terra giovane e celestiale anima. Vorrei giunto a questo punto un po' che so mediare, dire che forse è ora d'alleggerire il fardello delle responsabilità, fare appello a quell'umanità che ho destinato agli altri, mentre a me soltanto rimuginazioni. Non sei stato mai all'altezza di amarti, di volerti bene, di sostenere un complimento che ti venisse fatto davvero per valore tuo. Già, chi sono io? Quali valori? Quali capacità? Una nullità? Certo che no, ma almeno non so, fosse quella di ascoltare chi mi vuol bene prima che sia troppo tardi, usare quei riguardi nei confronti della vita che non ho avuto mai. Non c'è più tempo ormai per quel che dico. Tutto sarà usato contro di me, perché se è vero che la vita è una sola e ti ascolta, ora vuole nei saggi fatti concretizzarsi, alzarsi la mattina lieta di starti accanto, per godere del mondo, ma anche vegliare, proteggere, scrutare se ghigna la sorte, scongiurare che non sia stanca di te e non mandi un SMS a sé e alla morte.